Ed ora una leggenda che riguarda una madonnina dai capelli riccioli, scolpita da un pastorello, alla quale un ignoto ha poi dipinto i capelli di un bel colore dorato. Questa madonnina, col passare del tempo, era diventata il simbolo di tutti i viandanti che le passavano davanti. Ma un giorno questa madonna scomparve. Mistero! Il seguito è una corata invocazione di tutti gli abitanti di quella valle che implorano il pastorello di un tempo perché ritorni a rifare questa tanto amata madonnina bionda. Eccovi la leggenda di questa madonnina, armonizzata da nostro direttore Donazio Niccioli, madonnina dai riccioli d'oro. Grazie. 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 Grazie.